un altro po' fuori ma porco dio ragazzi 10 rimasti si può finire siamo un filino messi male no ma che cosa dai da sopra 2 ultimi c'è un mio merda non mi rimardo a te caco ho fatto tutto il tempo di piti ma di guai quanto è lupo bianco davanti ce l'hai dai avanti ce l'hai il gas via quasi addosso non ci credo e non ci credo bravo ho due quello che hai detto eh e se sei per questa win eh